Ciao, sono Simone Emilio, in arte Milio Mille Miglia, che è un po' uno scioglilingua. E tra l'altro la storia del soprannome non l'ho raccontata molto spesso. È un soprannome che mi è stato dato assolutamente a caso, solo perché alla persona che me l'ha dato piaceva il suono, diceva proprio Milio Mille Miglia, me lo urlava dai corridoi della scuola. E però a quanto pare si è rivelata una sorta di predizione. La domanda che mi fanno più spesso riguardo a questo viaggio è perché? Perché questo viaggio? E devo dire che è una domanda che mi mette un po' in crisi perché è stra difficile dare una risposta breve. La risposta più semplice sarebbe perché mi andava. Ho avuto l'idea, ho pensato perché no e sono partito. Però in realtà è più un insieme di cose che negli ultimi 2 anni mi ha portato a questo momento. È tutto iniziato 2 anni fa, quando ho lasciato il lavoro e sono partito per il Giappone. Sono stato in Giappone 2 mesi e lì ho aperto il canale YouTube col quale ho iniziato. Ho fatto questo viaggio, poi ho pensato di proseguire con altri viaggi per continuare a raccontare storie, mostrare luoghi, e sono stato in Irlanda, poi in Germania, finché non c'è stata la prima pandemia. Quindi è arrivato il Covid, sono stato bloccato in Germania, tra l'altro è stato abbastanza complicato rientrare in Italia, e durante il periodo della pandemia è subentrata l'idea della bicicletta. Volendo continuare questa serie di viaggi, ho preso la bici di mio padre e ho fatto un primo viaggetto in Friuli, Venezia Giulia. Dico viaggetto perché lo confronto con il viaggio che sto facendo adesso, ma in realtà è durato 20 giorni. Era il mio primo viaggio in assoluto, l'ho fatto con lo zaino sulla schiena tutto il tempo, e poi ho fatto un secondo viaggio in bicicletta fino al lago di Costanza, e poi durante la seconda pandemia, il secondo lockdown, in quel periodo ho iniziato a maturare l'idea di questo nuovo social che prima non conoscevo molto, che è appunto TikTok. Ho lanciato una serie di sfide che sono piaciute moltissimo e quindi sono cresciuto rapidamente, tantissime persone hanno iniziato a seguirmi e non so bene come, però a un certo punto mi è venuta l'idea di questo viaggio, di questa sfida, il Giro dell'Italia. Inizialmente ho pensato di farlo a piedi, perché era appena stato riscoperto il Sentiero Italia, mi arrivavano messaggi da parte di chiunque di questo sentiero che era stato riaperto, e devo dire che mi aveva molto incuriosito. Poi però ho pensato che con la bicicletta sarei stato di meno, e la bicicletta l'avevo già testata, mi era piaciuto come stile di viaggio perché a piedi comunque è tanto lento. La bicicletta permette di vedere diversi posti durante una giornata, quindi ha molti lati positivi. E quindi ho unito un po' tutte le cose, quella della storia dei viaggi, la sfida, l'idea di incontrare i miei follower lungo tutta l'Italia, che adesso grazie a TikTok avevo. Però sto dando per scontato che voi sappiate di che viaggio sto parlando. Ho ideato questo viaggio durante il quale avrei dovuto toccare tutte le regioni d'Italia, partendo da Nimis, il paese in cui vivo, in Friuli Venezia Giulia, e sarei dovuto tornare a Nimis, girando proprio tutta l'Italia, comprese le isole. E nel farlo l'idea era quella di incontrare e conoscere i miei follower, le persone che mi seguono sui vari social. E quindi prima di partire ho fatto un video, diciamo un'introduzione a questo viaggio, dove oltre ad avvisare le persone di questo progetto, domandavo anche se qualcuno aveva piacere, la possibilità di ospitarmi a casa, quindi di offrirmi un letto o un divano o anche il pavimento dove mettere il materassino, e non mi aspettavo di ricevere tutte le risposte che ho ricevuto, tutti i commenti a quel video. Mi pare che fossero più di 6.000. Ho passato una giornata intera, dalle 8 del mattino alle 5 del pomeriggio, a segnare luoghi su Google Maps dove avrei potuto incontrare persone. E poi quello ha determinato un po' il mio percorso, perché ogni giorno durante il viaggio ho guardato le zone, diciamo, limitrofe, e ho scelto come destinazioni punti in cui avrei potuto incontrare persone. Quindi un viaggio un po' particolare, non dedicato ai paesaggi, ai luoghi, alle città, ma proprio alle persone, e questo effettivamente lo ha reso unico. Dico l'ho reso perché
l'ho fatto, anche se sono ancora per strada. In realtà adesso mi trovo quasi a Torino, non è ancora terminato il viaggio, lo terminerò penso in una ventina di giorni, però il grosso è andato, c'è già tanto da raccontare. La prima tappa è stata probabilmente una delle più toste del viaggio finora, perché mi ero messo in testa di arrivare a Venezia. A Venezia una persona mi aveva scritto e mi poteva ospitare ed era un mio carissimo amico, e quindi ho pensato, provo a farla subito, così la seconda giornata la dedico direttamente a Venezia senza dover pedalare mezza giornata per vedere magari la città solo nel pomeriggio. Il primo giorno ho fatto qualcosa come 140 km, che per una persona senza preparazione, perché sì, anche questo va detto, non mi sono preparato in alcun modo dal punto di vista ciclistico, anzi erano da 8 mesi che non toccavo la bicicletta. Quei 2 viaggi di cui ho parlato li ho fatti proprio ad autunno, e per tutto l'inverno ho solo fatto cose come scavare e costruire case sull'albero. Quindi 140 km in un giorno. A fine giornata guardavo i marciapiedi, guardavo il lato della strada, ogni zolla d'erba, pensando ok, ora mi fermo qua, metto la tenda e dormo qua, basta. Poi il desiderio di raggiungere questo mio amico e di fermarmi da lui per passare una giornata intera a Venezia mi ha spinto, diciamo, ad arrivare fino lì. E questa finora è stata proprio la tappa più lunga in quanto a chilometri di tutto il viaggio. Al momento sono arrivato a 105 giorni di viaggio e questa è stata proprio quella più lunga. Poi come difficoltà ci sono state alcune giornate molto calde, giornate con tantissima salita, però probabilmente quella è l'unica giornata in cui ho veramente desiderato di fermarmi prima di raggiungere la destinazione che mi ero prefissato. Un'altra delle domande che mi facevano più spesso e che mi fanno tuttora molto spesso è come mi lavo, dove dormo, come faccio coi vestiti. E di base io sono totalmente indipendente, nel senso che con la mia bicicletta trascino un carrellino e in questo carrellino porto una tenda, un materassino, i vestiti, il cibo, quindi potenzialmente sono assolutamente autonomo. Però c'è da dire che questa cosa del coinvolgere i follower, le persone che mi seguono, fa sì che il tutto sia molto più semplice, perché su 105 giorni di viaggio sono stato ospitato da più di 90 famiglie e quindi nel momento in cui sono ospite di una famiglia per la notte, magari faccio la doccia, se è possibile lavo anche i vestiti, o posso ricaricare le power bank, mettere in carica il telefono. Anche questa è una cosa che mi chiedono spesso: come faccio ad avere il telefono sempre carico? Chiaramente tenendolo in carica durante la notte quando sono ospite di qualcuno, altrimenti utilizzando le 2 power bank che mi porto dietro. E quindi è semplice. Quando non sono ospite di qualcuno magari è un po' più complicato, però comunque le soluzioni si trovano. Forse la cosa più complicata è lavarsi, in effetti non è semplicissimo. Finché era estate e mi trovavo magari sulla costa, in Puglia, in Abruzzo, in Calabria, in Sicilia, in Sardegna, era semplice perché sulle spiagge ci sono le docce, fa ancora caldo e quindi col sapone bene o male una bella lavata si riesce a fare. E adesso che fa un po' più freddino è un po' più complicato e infatti molto spesso puzzo, no? Scherzo. E in realtà è molto raro comunque che passino più di 2 giorni tra i quali non vengo ospitato da qualcuno. Quindi può essere che per un giorno mi riesco a dare solamente magari una sciacquata col sapone, anche semplicemente in un bar, oppure prima di andare a dormire mi lavo bene con la bottiglia dell'acqua e il sapone. Ma appunto il fatto che venga ospitato da così tante persone non ha sollevato il problema. Come dicevo, durante questo viaggio sono stato ospitato da più di 90 famiglie finora e devo dire che è stato veramente sempre più difficile ripartire il giorno dopo. Molto spesso mi sono fermato un giorno in più perché veramente
si era creato già subito in un solo giorno un legame molto forte con la famiglia che mi ospitava. E questo devo dire che è successo veramente quasi ovunque, magari di più con le persone con cui mi sono trovato più affine, e questo un po' in tutta Italia, non è che ci fosse magari una zona specifica. Sono stato accolto benissimo da tutti quanti. È incredibile quanto la bicicletta stia reggendo. È, come dicevo, non mi ricordo se l'ho detto, comunque è la bicicletta di mio padre a 30 anni, non è una bicicletta particolarmente professionale, i campi in salita non servono praticamente a niente, eppure la bicicletta non ha mai bucato. Il carrellino sì, ho dovuto cambiare 4 volte le gomme del carrellino, le camere d'aria. È appena scoppiata una gomma, sarà la prima volta che la cambio così per strada. Che comunque su 4000 km finora 4 volte non è nulla, ma la bicicletta neanche una volta è caduto il cambio, cioè il cambio proprio si è staccato. Ero praticamente sulla statale in direzione di Crotone, in Calabria, a 40 km di distanza dalla città, e a un certo punto il cambio proprio si è staccato e è caduto per terra. Ho sentito che le ruote non giravano più, si erano bloccate, allora ho fermato tutto, sono sceso, ho fatto tipo 10 metri camminando dietro di me e ho trovato, non so se si definisce il cambio, è quella parte praticamente che si muove nella parte posteriore della bicicletta, quello che di solito si tiene abbassato per poter muovere la catena, per avere la catena più molla. Ecco, quello lì era proprio cascato per terra. E poco più avanti ho trovato una vite e poco più avanti un anellino, quindi avevo questi 3 pezzi in mano. Io non avevo mai sistemato una bicicletta, non è che abbia fatto lavori di meccanica, ho sempre portato dal meccanico ad aggiustare, e quindi non sapevo esattamente cosa fare. Sono stato, penso, 10 minuti, un quarto d'ora a guardare i pezzi come se fossero pezzi di un puzzle, e poi ho capito che la vite andava lì, l'anellino serviva a tenere il cambio sollevato, e in qualche modo, utilizzando un cacciavite che non era neanche quello giusto, sono riuscito a bloccare il cambio per fare altri 2 km, dopo i quali è cascato di nuovo. Questa volta però ho perso l'anellino, quindi avevo solamente il cambio e la vite, e quindi questo pezzo restava mollo, e per tenerlo sollevato alla fine ho escogitato di utilizzare uno spago da cucina. Quindi ho legato il cambio al coprifango, al parafango della bicicletta, e mi sono fatto 40 km con la bicicletta in questo modo, col cambio fissato con lo spago, e sono arrivato fino a Crotone, e lì poi il meccanico l'ha sistemata. Non so se è fortuna o provvidenza divina, un'altra cosa che veramente mi è andata di lusso è che finora in 105 giorni di viaggio ho avuto 4 giorni di pioggia, dei quali uno di pioggia, gli altri di pioggerellina per mezza giornata. E il giorno di pioggia che ho avuto mi trovavo a Cagliari e l'ho passato tutto al chiuso in un appartamento, ero ospite di un TikToker di Cagliari. Gli altri 3 invece ero sempre ospite di qualcuno, però comunque era mezza giornata di pioggerellina, cioè pazzesco, in 105 giorni, in 3 mesi e mezzo, 4 giorni di pioggia, pauroso. Tra l'altro mi hanno raccontato che in Sicilia, subito dopo che sono salpato da Palermo, qualcosa come 2 giorni dopo, è scoppiato un temporale, un acquazzone che è durato non so se 1 o 2 settimane, che ha creato disastri. Cioè appena mi sono spostato, pioggia, pazzesco. Quindi sono stato molto molto fortunato. Adesso non vorrei gufarmela, dato che mancano ancora 20 giorni di viaggio e devo raggiungere le zone un po' più piovose, perché sono a nord, mi mancano la Lombardia, il Trentino, la Val d'Aosta, il Friuli, il Veneto, quindi non vorrei tirarmela addosso, ma dai, per ora è andata molto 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 bene, molto bene, molto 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 bene. Basta. Adesso, appena torno a casa, come prima cosa mi stendo da qualche parte e sto fermo per una settimana. Poi scrivo un libro
su questo viaggio, che sarà una sorta di diario con i miei pensieri, i pensieri diciamo che ho maturato durante le varie giornate, quindi sarà abbastanza introspettivo, oltre che magari raccontare degli aneddoti, delle cose che non ho raccontato tramite i video. E successivamente ho intenzione di lanciare altri progetti, altre sfide. Devo dire che ho tante idee, però non vorrei fare spoiler, più che altro perché credo che ci siano ancora tante idee che mi possano arrivare nel prossimo mese di viaggio e dopo, perché sono sicuro che ci possano essere 1000 modifiche a quelle che già ho e potrebbero venirne delle altre, quindi è anche un po' inutile dire che farò questo, quando invece ancora non ne sono sicuro. Sicuramente farò qualcosa e sicuramente sarà molto figo. La cosa che spero veramente di essere riuscito a trasmettere è che tutto è possibile. Anche un viaggio pazzesco come questo, anche senza mesi di preparazione, anche senza una bicicletta super professionale, ultimo modello, alla fine ciò che conta è la volontà. Ma tutto è possibile. Basta. Questo è il mio messaggio.